5 5 30 Sinistra 3 Chiude il race Visti Sinistra 4 meno apre Di destra a sinistra 5 E dotto a sinistra 3 più Di destra 3 Per sinistra 3 più Per destra 3 Lunga gira un po' chiude Un po' chiude la fine 30 Al fondo e sinistra 2 più Per doppia a destra 4 In destra 3 più 30 A fine race torna a dentro In destra 3 più Per doppia a sinistra 3 più E sinistra 3 più E sinistra 3 Visti Al cartello destra 2 su ponte Per sinistra 3 più apre 40 Al muro destra 3 più Per a fine muro sinistra 3 più apre 60 vista Destra 4 più Visti E attenzione E attenzione tornate sinistro E largo il tornante E destra 3 più apre 30 Destra 4 per sinistra 3 più apre Visti Tornate destro Targo 30 Destra 4 per sinistra 4 E attenzione tornate sinistro Targo E destra 4 meno Visti Destra 4 per doppia a sinistra 3 più E attenzione tornate sinistra 3 più apre E attenzione tornate sinistra 4 più apre Per a fine muro sinistra 3 più apre E attenzione tornate sinistra 3 più apre Grazie a tutti.